La bandiera d'Italia Noi tutti italiani veraci, innamorati e sinceri devoti, ammiriamo il vessillo di Stato con i suoi tre stupendi colori che sventola ogni dì sul Quirinale. Simbolo eccelso per fatezza con i suoi 300x200 e prestigio per i suoi trascorsi in ogni dove, intrisa di sudore e sangue di chi ha lottato e vinto anche a caro prezzo. Sventola ogni alito di vento, dà respiro ai volti dei tanti eroi, anche se invisibili, lì chiaramente stampati, periti in suo onore e per la libertà. Si adagia con la bonaccia, ma non sia mai la prima di sera, con un rituale antico da difensori fedeli. E' venerata, non solo dai servitori della degna patria, ma del popolo intero che ha sempre amato quel vessillo. Il rosso richiama il sangue sparso da troppi giovani in tutti i tempi, in sua difesa e delle nostre genti, da alternati e feroci nemici e invasori. Il bianco rispecchia il candore di un popolo fiero, attivo e generoso, amante della pace e della giustizia, rispettoso dei valori sociali e umani. Le fertili terre assicurano il benessere, ed il verde delle sue colture è completa quel trio inconfondibile che unisce tutta la nazione. E' la bandiera di tutti. E' la bandiera dell'Italia unita, della gente comune, che ogni giorno la onora col suo operato e la esibisce con orgoglio ovunque, l'orgoglio indomito di chi l'ha sempre amata. Viva la bandiera italiana!